Ma è un genio, raga, ma che è? Non lo so... Gabbia Pizz Chi è che è? Che è? Fermati! Cosa vuoi? Cosa c'è? Chi è? Velox! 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 Cos'è? Ma chi è questo rincoglianito? Ma come? Fermo, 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 c'è cino, c'è cino Ma chi è? Ma chi è questo? Ma questo chi è? Ma non lo so Velo, lo so, senti, a parte che è buono Fai tutto, fai tutto Godo, stai a terra figli di puttana, godo, stai a terra Stai a terra scema Ma cane è tuo padre Cane è tuo padre Cane è tuo padre, Antonio sbancatore Cagnolino, zitto dai Antonio sbancatore, fai il cesso Sì, sì, sì Perché non apri la porta, faccia di cazzo? Cagnolino! Perché non apri la porta, bambino di merda? Perché non è sci Cagnolino Grazie